I miei occhi scuri dovrebbero nasconderli e invece mi svelano. Io ho ancora mani da ragazzo, hanno poca forza nella presa, ancora non dicono qual è il mio coraggio. Così guardo le tue mani, i tuoi calli sono la soluzione di ogni algoritmo che la fame ti ha snervato nello stomaco. Nel mio non sapere incomincio ad invidiare questo vetro di questa finestra. Così vorrei essere un qualcosa che divide il dentro dal fuore. E quando si dicono queste poesie qualcosa cambia all'interno di se stessi. Più che altro lei che ha dato a me, cioè lei che ha scritto su di me in qualche modo. La mia figlia onora sempre le bolle di sapone, come l'uomo sono fatte di fiato, provengono da un respiro, come il corpo umano sono una tessitura di acqua, con trasparenza mostrano il silenzio, un soffio le fa volare nell'aria e vanno, si rincorrono come baci, come la vita non ritorno. Grazie. Grazie a tutti